Quanto svelato da Tele4 viene confermato dall'assessore Babuder. Allo studio il progetto del Parc d'Annunzio con metropolitana pedonale per unire le gallerie della città. Ennesimo furto con spaccata a Trieste, colpito nella notte il bar Borsa in via Cassa di Risparmio, bottino da 5.000 euro e danni ingenti al locale. Aggredito, i sanitari intervenuti per soccorrerla dopo una caduta, ma per questo una 54enne triestina è stata arrestata dai carabinieri di via Ermet. Il Comune interviene con 2 nuove telecamere per rendere più sicuro il giardino di via Boccaccio dopo le segnalazioni di disturbi e degrado da parte dei residenti. Donata Vianelli è la nuova rettrice dell'Università di Trieste. Dopo la vittoria al primo turno si è presentata oggi ai media e entrerà in carica il prossimo 1° agosto. Nessuna preoccupazione dalle minacce di Trump sui dazi per i film, parola di Film Commission che però monitora la situazione. Sabato 10 e domenica 11 maggio Piazza Unità d'Italia ospiterà la 12ª edizione del Maker Faire Trieste, la grande festa della creatività. Buonasera dal telegiornale di Tele4. Una metropolitana pedonale che parta dalla galleria di Viale D'Annunzio per collegare varie zone della città e sfruttare un numero più ampio di parcheggi con un sistema interrato. È più che un'idea, come anticipato ieri da Tele4, anzi il progetto è allo studio. Ne abbiamo parlato con l'assessore comunale alla pianificazione territoriale Michele Babuder. Soluzioni a lungo termine ovviamente comportano anche delle ipotesi progettuali che voi ieri avete in qualche maniera svelato. Dall'ampliamento di Parc San Giusto allo sfruttamento della galleria di Viale D'Annunzio che si collega con quella di San Vito, prevedendo un sistema di pedane mobili in grado di portare cittadini e turisti alla parte retrostante del parcheggio di Via del Teatro Romano. Non solo un collegamento, ma anche un'infrastruttura sotterranea che garantisca altri posti macchina. Un'opera indirizzata sul lungo termine che già la nostra emittente ieri ha svelato come concreta ipotesi. La necessità è quella di gestire al meglio la viabilità cittadina, visto l'esponenziale crescita del numero di turisti presenti tutto l'anno in città. Abbiamo l'obbligo anche di definire e di far occupare primariamente i parcheggi che ci sono di cintura, quindi per creare quel grande anello che consente anche delle più ampie pedonalizzazioni. La nostra controproposta, diciamo così, in termini amichevoli, che poi viene rivolta a Interparking, ma che potrà essere rivolta anche ad altri soggetti, è quella di sfruttare invece anche le gallerie e quindi dei percorsi suburbani di cui la nostra città è densamente, dico per il passato, purtroppo piena, ma che devono diventare una ricchezza sia, come avete dimostrato, in termini di mobilità pedonale, possibilità di costruire dei parcheggi interrati e al contempo di collegare il centro cittadino, San Giacomo, San Giusto, arrivando anche fin dietro al Teatro Romano. Parliamo di un'opera imponente che deve tenere conto di molteplici fattori. La necessità di garantire anche un accesso dalla zona sud da chi proviene da oltre la galleria e di far sì che chi proviene oltre la galleria abbia un sistema o di parcheggio o di trasporto funzionale per arrivare anche in centro. Quindi l'allargamento che si potrebbe sviluppare anche con il soggetto gestore di Interparking potrebbe essere proprio questa prima ipotesi di studio. Più in generale e per il breve termine, per decongestionare il traffico cittadino, l'amministrazione comunale e i vari gestori sostengono che serve un sistema di indirizzamento ai parcheggi. Proprio io li ringrazio perché la prossima settimana avremo un incontro tecnico presso i miei uffici proprio su questo e per definire quali sono anche le disponibilità dei diversi soggetti gestori di parcheggi e di strutture pubbliche che operano a Trieste. A Trieste il dottor Dino Caffagna, esperto di storia e cultura triestina, ci ha raccontato il passato proprio della galleria di Largo Sonnino, nata come rifugio antiaereo, evoluto poi in tunnel di passaggio per le carrozze dirette al cimitero di Sant'Anna. Vediamo. Questo è un rifugio che va appunto da Viale D'Annunzio e arriva fino alla galleria di San Vito. È una galleria che ormai è trascurata. Questa è una fotografia che ricorda come prima non c'era niente e poi si è stata costruita questa galleria per arrivare appunto a quella di San Vito. 1943 si comincia a scavare. La galleria adesso come adesso poi è stata abbandonata perché finita la guerra mondiale è stata abbandonata e è diventata una situazione tragica, drammatica. Ecco. Questa galleria è stata abbandonata
abbandonata, quindi abbiamo delle grandi infiltrazioni d'acqua, che è il problema di tutte le gallerie in verità. E questa galleria è servita in qualche modo come garage. Ecco, dobbiamo ricordare come fino all'inizio del Novecento le bare venivano portate al cimitero con le carrozze ovviamente ipotrainate, cioè trainate da cavalli. Ecco, alcune di queste non essendo utilizzate, siamo ormai già nel 1950, metà del Novecento, essendo ormai tutto motorizzato, e queste carrozze vengono salvate e abbandonate e dimenticate. Questa è la carrozza che siamo riusciti, grazie al Dele di Quezza, a salvarlo, lo troviamo nel suo museo. Ecco. A metà del percorso noi troviamo delle tubature, dei pozzi d'areazione che permettono all'aria di recuperare, cioè l'aria in alto, e di portarla nella galleria, dove arrivano questi pozzi di areazione, arrivano a Piazza Pueche. Quello che noi troviamo in Piazza Pueche, quella sorta di cono in cemento armato, ha a che fare con diremo così, e quindi questo sarà anche un problema che il nostro sindaco dovrà vedere, ecco, che ci sia una buona areazione. La galleria però alla fine finisce, ecco, è stata murata, è stata chiusa. Una volta però, questa siamo sulla galleria di San Vito, vediamo quel posticino nero, quella porticina nera a sinistra, era ancora aperta, ecco. Oggi è stata chiusa da del materiale così metallico, è stato chiuso, ecco, però una vecchia fotografia degli anni 50 ci mostra dove sfocia e dove sfocerà, ecco. Siamo quasi all'entrata della piazza Sansovino, e quindi si può capire come ci sia una grossa utilità nell'idea del sindaco di riutilizzare, però come abbiamo visto non sarà una cosa facile, ci vorrà molto tempo, ci vorrà molto materiale, ci vorrà molti soldi e soprattutto una buona progettazione. Siamo alla cronaca. Monta a circa 5.000 euro il bottino del furto con spaccata messo a segno nella notte da 3 ignoti al bar buffet borsa di via Cassa di Risparmio. Rubati denaro e sigarette, danneggiato anche il locale. Vediamo. Furto con spaccata la notte scorsa al bar buffet borsa di via Cassa di Risparmio. Verso le 3:20 3 uomini incappucciati sono entrati nel locale spaccando la porta d'ingresso e hanno portato via contanti e sigarette, anche elettroniche. Il bottino ammonta a circa 5.000 euro. Il proprietario Alberto Sinigaglia racconta l'accaduto sulla base delle immagini delle telecamere di sorveglianza già consegnate ai carabinieri per le indagini. Ecco, i ragazzi avevano chiuso all'1:10 il locale. E niente, questa è la seconda volta che ci capita quest'anno, 3 incappucciati con guanti, cappellini, cacciavite in mano, uno, l'altro aveva un piede di porco, nero ma non troppo grande, e hanno provato prima a scassinare la serratura, ma insomma porta blindata, doppia mandata, non ce l'hanno fatta, poi ha cominciato a bastonare, in questo proprio vero senso della parola, il vetro, che è antisfondamento. Dopo un po' sono riusciti, credo che abbiano aperto gli stipiti interni del vetro, del legno, quindi da lì sono riusciti a spingere il vetro in dentro e sono entrati in 2, uno ha fatto il palo e da lì hanno cominciato a toccare tutto. È il secondo episodio che colpisce il locale in poco tempo. Nel mese di marzo c'era stato un altro tentativo di effrazione andato però a vuoto. Il cassettino del bar non l'hanno nemmeno toccato, pur avendo anche le chiavi per aprirlo già inserite, mentre quello dei tabacchi c'era un fondo cassa di 400-500 euro sicuramente, ecco, più dopo hanno preso sigarette elettroniche e sigarette. Oltre al denaro e al valore degli oggetti rubati c'è anche il danno ingente al vetro della porta, senza contare il clima di frustrazione, paura e rabbia che segue questi fatti criminosi. Il titolare non si capacita che episodi simili si verifichino in pieno centro e chiede più sicurezza. Speriamo che ci siano più controlli, più che altro. Noi personalmente chiediamo questo, che non può capitare in pieno centro una cosa del genere. Più controllo, più sicurezza. Ha aggredito i sanitari intervenuti per soccorrerla dopo una caduta. Per questo una 54enne triestina è stata arrestata dai carabinieri. Vediamo. Ancora un'aggressione al personale sanitario a Trieste. Una donna di 54 anni in evidente stato di ebbrezza alcolica è inciampata e caduta a terra procurandosi delle ferite. Per questo è stato richiesto l'intervento di un'ambulanza giunta sul posto poco dopo per le cure del caso, ma durante il trasporto all'ospedale di Cattinara la donna ha cominciato a dare escandescenze minacciando i sanitari e colpendone uno con calci, tanto da procurargli lesioni guaribili in 3 giorni salvo complicazioni. La situazione non si era rasserenata
fermata neanche dopo l'arrivo dell'ambulanza al pronto soccorso, dove la furia è stata placata solo quando la donna è stata bloccata e sedata. I carabinieri della sezione radiomobile della compagnia di via Hermet, chiamati a intervenire, hanno arrestato la donna per lesioni al personale sanitario. Subito dopo la 54enne è stata rimessa in libertà in attesa del processo. È stato reso noto il bilancio dei controlli pasquali della Polizia di Stato di Trieste, sezione Polizia Stradale. In questo quadro generale sono state arrestate 2 persone alle prime luci dell'alba di giovedì 17 aprile, 2 cittadini romeni di 62 e 42 anni che nell'area di servizio di Duino Nord a bordo di un autobus di linea avevano da poco fatto ingresso in Italia nonostante fossero ricercati per scontare pene detentive definitive per reati contro il patrimonio e in materia di immigrazione. Gli agenti della Polizia Stradale hanno sottoposto i passeggeri dell'autobus ad approfonditi controlli nella banca dati delle forze di polizia, rilevando così 2 provvedimenti giudiziari restrittivi di 4 anni e 10 mesi emesso dal Tribunale di Sondrio e di 1 mese emesso dal Tribunale di Trieste a carico dei 2. Dopo gli atti di rito, i cittadini romeni sono stati accompagnati nella casa circondariale Ernesto Mari di Trieste a disposizione dell'autorità giudiziaria. E siamo all'economia. La contrazione delle rinfuse liquide pesa sul bilancio complessivo del primo trimestre 2025 del porto di Trieste. Lo scalo giuliano ha movimentato il 4,25% di merce in meno rispetto allo stesso periodo dello scorso anno. Vediamo. Nonostante il difficile contesto economico internazionale segnato da rallentamenti della domanda, incertezza e tensioni geopolitiche, i porti di Trieste e Monfalcone chiudono il primo trimestre 2025 con risultati in chiaroscuro, tra inevitabili flessioni e performance da record. Il porto di Trieste ha movimentato complessivamente 13,59 milioni di tonnellate di merce, in calo del 4,25% rispetto allo stesso periodo del 2024. A pesare sul bilancio e soprattutto la contrazione delle rinfuse liquide, meno 12,34%, legata a interventi di manutenzione su alcune raffinerie connesse alla rete TAL. Brillano però gli altri comparti strategici. Il traffico container tocca il miglior primo trimestre della sua storia, con 237.534 TEU, più 34,75%, trainato da un mese di marzo da record, più 39,34%. Crescono anche i container su navi Ro-Ro, 31.717 TEU, più 11,30%, le merci varie, 4,9 milioni di tonnellate, più 14,62%, e il traffico Ro-Ro, 77.618 unità, più 2,35%, in aumento anche le toccate dell'autostrada del mare da e verso la Turchia, più 8,61%. Male le rinfuse solide, meno 26,32%, seppur con segnali incoraggianti nel traffico cerealicolo, più 12,23%, e dei prodotti metallurgici che raddoppiano. Sul fronte passeggeri si registra un forte rallentamento delle crociere con appena 2.370 croceristi, meno 37,73%. Tiene invece il traffico ferroviario con 2.084 treni movimentati, meno 0,38%, nonostante le criticità lungo i valichi alpini. Il porto di Monfalcone si distingue per una crescita decisa, 1,19 milioni di tonnellate, più 54,88% nel trimestre, grazie soprattutto alle rinfuse solide, più 63,23%, dominate dai prodotti metallurgici, più 54,44%. Positivi anche i dati su merci varie, più 26,76%, e veicoli commerciali, più 33,16%. In forte espansione anche il traffico ferroviario, con 537 treni, più 15,24%. Ieri mattina i carabinieri della stazione di San Dorligo della Valle hanno denunciato in stato di libertà un 47enne nato in Bosnia residente a Trieste, pluripregiudicato. Presso un terreno affittato di circa 1000 metri quadrati aveva allestito un prefabbricato di circa 100 metri quadri adibito a officina meccanica abusiva e area destinata allo smaltimento illecito di oli e componenti di veicoli. L'area è stata sottoposta a sequestro insieme alle attrezzature. Al 47enne
è stata irrogata anche una sanzione di 10.000 euro. Sono state inoltre rintracciate anche 2 targhe provenienti da un veicolo risultato poi rubato. Il comune di Trieste interviene con 2 nuove telecamere per rendere più sicuro il giardino di via Boccaccio dopo le segnalazioni di disturbi e degrado da parte dei residenti. Vediamo. 2 nuove telecamere puntate giorno e notte sul giardino Leonor Fini di via Boccaccio, e questa è la risposta del comune di Trieste alle segnalazioni di degrado e disturbo che arrivano dai residenti. L'obiettivo è chiaro: proteggere uno spazio verde molto amato da famiglie e bambini, rendendolo più sicuro e vivibile per tutti. Oggi parliamo di via Boccaccio, saranno previste 2 telecamere che riprenderanno completamente il giardino. Sappiamo che ci sono stati degli episodi non proprio piacevoli per i residenti, ci sono anche delle condotte di disturbo a quella che è il tranquillo godimento dell'area verde, soprattutto per i bambini e per le famiglie, quindi vogliamo evitare tutto questo attraverso anche del posizionamento di impianti di videosorveglianza. Le telecamere faranno parte di un progetto più ampio di videosorveglianza che interesserà tutta la città nel corso del prossimo anno. Devo ringraziare l'assessore Savino e l'assessore De Gavardo che hanno lavorato insieme nell'ambito di un importante progetto che riguarda poi tutta la città di implementazione della videosorveglianza per il prossimo anno. Il piano rientra nell'opera del distretto del commercio e prevede un investimento complessivo di 410.000 euro. Il progetto esecutivo sarà portato in giunta nel mese di giugno, mentre la gara d'appalto dovrebbe chiudersi entro la fine dell'anno. Ecco, questo è uno dei tanti interventi che l'amministrazione sta ponendo in essere in aree che noi riteniamo più sensibili e che sono note alle cronache, per garantire la fruibilità e la vivibilità ai nostri concittadini. Donata Vianelli è la nuova rettrice dell'Università di Trieste. Dopo la vittoria al primo turno si è presentata oggi ai media. Entrerà in carica il prossimo 1° agosto. Io nel programma ho sviluppato proprio un vero piano strategico che prenderà in considerazione tutti gli ambiti universitari e poi lavorerà molto sul miglioramento delle politiche per gli studenti, per il personale e soprattutto anche nei rapporti con il territorio. Ha già un piano strategico di crescita la nuova rettrice dell'Università di Trieste, Donata Vianelli, economista nata a Vicenza, professoressa ordinaria di economia e gestione delle imprese, ha vinto al primo turno con 552 voti e si insedierà il prossimo 1° agosto. Diventando la prima donna a guidare l'Ateneo. In questo caso è stata una campagna molto alla pari perché eravamo 2 donne, quindi non c'era alcun vantaggio di essere di genere femminile e certamente forse essere donna dà un vantaggio nel guardare anche all'organizzazione molto l'aspetto proprio legato alla persona, al benessere lavorativo, al welfare. Vianelli è attualmente direttrice del Dipartimento di Scienze Economiche Aziendali, Matematiche e Statistiche ed è stata delegata dal Rettore per l'orientamento. Io sono ordinario di Economia e Gestione delle Imprese e quindi ovviamente mi occupo molto di strategia, di crescita e di rapporti col territorio e io penso l'Università di Trieste, anche rispetto al nostro territorio, rappresenta il 10% della popolazione triestina e penso che ci siano veramente tante eccellenze. Alla prima conferenza stampa era presente anche la seconda candidata, Ilaria Garofalo, che ha ottenuto 341 voti e che ha augurato subito buon lavoro alla nuova rettrice. Farò anche del tutto perché per il mio piccolo, col mio piccolo contributo l'università possa continuare a crescere, laddove è necessario, certo ci sarò sempre. Infine Vianelli ha rivolto un appello agli studenti. Lavoriamo assieme per il prossimo sessennio perché loro hanno tante idee e io e la mia governance riusciremo a metterle in pratica. Ieri in seminario il Vescovo Trevisi ha ricordato la figura di Papa Francesco partendo dalla visita dello scorso luglio per collegare uno degli aspetti del papato di Bergoglio all'impegno di chi fa volontariato. Risentiamolo. Come è noto, questo pomeriggio prende il via il conclave che eleggerà il successore di Papa Francesco, prima votazione attorno alle ore 19. Ieri in seminario, nell'auditorium intitolato a Don Francesco Bonifacio, il Vescovo Trevisi ha preso parte ad un incontro dedicato alla figura del pontefice scomparso il giorno di Pasquetta. Non senza commozione, Monsignor Trevisi ha ricordato la visita di Papa Francesco a Trieste lo scorso luglio, soffermandosi su un aspetto a suo dire particolarmente significativo. E averlo visto come si fermava di fronte agli ammalati,
agli immigrati, di fronte ai giovani dell'università e così via, alle diverse autorità religiose della nostra città, che è multireligiosa. Ecco, questa prossimità, questa vicinanza alle persone. Il Vescovo ha quindi inteso tracciare un parallelo fra quell'esempio e l'impegno di chi fa volontariato, di chi si mette in gioco. Il risultato, a sua volta, è un ulteriore impegno. Queste esperienze ci devono portare all'incontro con le persone, non soltanto a rispondere dei bisogni, a incontrare le persone, i poveri e tutte le varie forme di povertà. I lebbrosi del tempo di San Francesco, oggi forse siamo chiamati a identificarli in altre persone, dalle quali magari stiamo un pochino lontani. Ci fermiamo per una breve pausa, fra poco. Preparativi in corso per la 96esima donata nazionale degli alpini a Biella. Le Penne Nere di Trieste apriranno la sfilata del Friuli Venezia Giulia. Vediamo. Siamo pronti, ne stiamo parlando da diverse settimane. Cercheremo di fare una bella figura. Anche le Penne Nere della sezione di Trieste sono pronte per la 96esima donata nazionale degli alpini a Biella e sfileranno con le magliette recanti il marchio della regione Io sono Friuli Venezia Giulia. Partenza venerdì mattina, domenica la tradizionale sfilata che la nostra emittente seguirà in diretta. Da quest'anno le sezioni del Friuli Venezia Giulia ognuna avrà una maglietta con la promozione della regione, un colore diverso, e noi avremo l'onore di aprire proprio la sfilata del Friuli Venezia Giulia. Saremo la prima sezione e saremo i più presi di mira per questa novità in particolare. Ecco. Vogliamo ricordare due cose. Vogliamo ricordare innanzitutto che c'è nella città di Biella l'ospitalità di Marco Fulcheri, che è il presidente della sezione, e poi la presenza non indifferente del generale Risi, che è triestino e che sicuramente verrà a salutarci nonostante gli impegni, diciamo, di natura formale. Tanta emozione per questa donata. È un'emozione che si ripete ogni anno ed ha molti significati. Prima di tutto quello di incontrare coloro con i quali abbiamo diviso il periodo della Naia, quindi dopo 50 o 60 anni dal periodo in cui abbiamo svolto il servizio militare ci ritroviamo con i nostri fratelli con cui abbiamo condiviso questo splendido periodo che è stato formativo per tutta la nostra vita. La seconda parte della donata si riferisce proprio alla partecipazione della sezione di Trieste. Voi certamente avete assistito anche alle varie adunate che sono svolte recentemente, però vi assicuro che quando arriva la sezione di Trieste il pubblico, non dico che impazzisca, ma è talmente contento di vedere gli alpini triestini che il successo nostro ha un significato veramente particolare. Per il momento la Film Commission regionale non si preoccupa più di tanto delle minacce del presidente Trump in merito all'introduzione di dazi sulle pellicole non statunitensi. Certo però è che la situazione verrà monitorata di continuo. Ce ne parla Umberto Bosazzi. Circola finalmente in rete da qualche giorno il trailer del film Heads of State. Vi ricordate 2 estati fa le riprese in centro di alcune scene mozzafiato? Bene, il film sarà visibile su Amazon Prime in estate. Bisognerà attendere qualche mese anche per trovare, ma stavolta su Netflix, il sequel di The Old Guard con Charlize Theron, che era stato girato a Trieste ben 3 anni fa e che, pare evidente, ha avuto qualche problema in sede di montaggio e post-produzione. Intanto, in Friuli, Ridley Scott gira un film post-apocalittico, The Dog Stars. Fra pellicole e serie TV già girate in attesa di passare fra grande schermo e piattaforme, l'attività legata al mondo del cinema in Friuli Venezia Giulia non si ferma, né al momento preoccupa la minaccia del presidente statunitense Donald Trump di imporre dazi del 100% alle pellicole non prodotte negli Stati Uniti.
In ogni caso, i vertici della Film Commission regionale tengono alta l'attenzione in merito al problema, che in effetti è assai più complesso di quanto possa sembrare e da più di un punto di vista. L'annuncio di Trump, secondo alcuni, sembra ancorato ad una visione superata. Per tutta una serie di ragioni, infatti, i film sono frutto di coproduzioni e a volte neppure la lingua originale della pellicola è fattore dirimente. È anche vero che Netflix, Disney Plus ed Amazon, per ragioni economiche, scelgono di non girare a Hollywood i film e soprattutto le serie televisive, basti pensare al Trono di Spade. Certo, se l'idea del presidente statunitense andasse in porto, le ricadute negative anche nella nostra regione, che da anni presta il proprio territorio alla fantasia di più di un autore e di più di una produzione straniera, sarebbero piuttosto preoccupanti, per cui, par di capire, meglio non adottare l'atteggiamento di Rossella O'Hara. Dopotutto, domani è un altro giorno. In anticipo rispetto al consueto, il Teatro Verdi ha presentato la prossima stagione di opere e balletti, che partirà con 2 spettacoli che si alterneranno in scena. Vediamo. I 7 spettacoli, uno in più rispetto a quella ancora in corso, che compongono la stagione 2025-2026 del Teatro Verdi, presentata ieri con notevole anticipo, se messi in fila cronologicamente potrebbero raccontare come il teatro musicale classico, Il Barbiere di Siviglia, Le Nozze di Figaro, Il Trovatore, Romeo e Giulietta, Madama Butterfly, abbia poi attraversato il territorio della ricerca fonica, Electra di Richard Strauss, ed abbia proposto momenti di riflessione e denuncia, ascesa e caduta della città di Mahogany. Si apre in realtà con Figaro. Gli spettacoli rossignano e mozartiano si alterneranno dal 28 novembre con la regia di Pierluigi Pizzi. Sono opere scritte sul medesimo testo di Beaumarchais e abbiamo affidato l'ideazione di entrambi i lavori a un grande maestro della regia e della scenografia, che è Pierluigi Pizzi, che per la prima volta fa un'opera originale per il nostro teatro. Sono nuove produzioni del Verdi, come il Gounod diretto da Paolo Valerio, coprodotto con il Teatro Stabile del Friuli Venezia Giulia, e lo Strauss, che chiuderà la stagione alla fine del giugno prossimo. Che manca dal nostro cartellone dal 1978, che avrà in scena anche cantanti importanti già visti qui sul palcoscenico del Teatro Verdi, e che sarà rappresentata nell'edizione grande, quella con una grande orchestra, con una messa in scena anche in questo caso innovativa, perché avremo l'orchestra disposta sul palcoscenico con la scena che si svolge nell'avanscena, come dire nell'imitazione di una tragedia greca veramente. La collaborazione con Reggio Emilia per Weil riporta sul podio Beatrice Venezzi, laddove per Verdi, coproduzione francese e Puccini, si tratta di allestimenti di repertorio. Detto dello spettacolo di danza Petit, Weldon e Pastor, ci sarà Eleonora Abagnato, resta da sottolineare la presenza di artisti del calibro di Anna Pirozzi, Yusuf Eyazov e Chris Merritt, di Enrico Calesso, direttore stabile del Verdi sul podio, e fra i registi di Henning Brockhaus. Sabato 10 e domenica 11 maggio Piazza Unità ospiterà la 12ª edizione del Maker Faire Trieste. Vediamo. Se pensate che la tecnologia sia roba da scienziati pazzi o nerd incompresi, preparatevi a cambiare idea. Sabato 10 e domenica 11 maggio Piazza Unità d'Italia si trasforma in un coloratissimo laboratorio a cielo aperto con la 12ª edizione della Trieste Maker Faire. L'evento, gratuito e adatto a tutte le età, è un'esplosione di creatività dove scienza, invenzione e fantasia si incontrano e si mettono in mostra. Troveremo quasi 300 progetti di maker da tutta Italia, anche da paesi esteri, inventività, creatività, tecnologia, droni, scienza, divulgazione, e quanto è possibile immaginare con la mente umana. Veramente non c'è limite alla creatività dei nostri maker. Quest'anno, più che una fiera, sembra un festival pop della mente umana. Accanto ai classici Fab Lab con i loro progetti bizzarri ma geniali, dal retro gaming ai telescopi fai da te, debuttano 2 novità. Il Science Picnic, fra provette e microscopi, ci ricorda che anche la biologia può far battere il cuore, e il Fantamaker, dove la fantascienza incontra l'artigianato pop, è il paradiso dei nostalgici degli anni '80 e dei fan di Star Wars. Avremo sicuramente un exploit di intelligenza artificiale, avremo anche 2 novità interessanti dal punto di vista degli eventi collaterali: Science Picnic, divulgazione scientifica, tecnologia che si unisce alla scienza, con degli eventi già il venerdì mattina al Teatro Miele, poi il venerdì sera, una bellissima conferenza, e poi abbiamo il Fantamaker, quindi la commistione di fantascienza e scienza con i maker che diventano appassionati di fantascienza e mostrano un po' di tutto quello che la loro fantasia gli permette di creare.
Tra spade laser, ukulele, giardini psichedelici, Tesla, coil che suonano musica e laboratori di robotica per bambini, sarà difficile non incuriosirsi. Dietro le quinte un esercito di maker, più di 270, da Trieste alla Colombia, pronti a stupire con prototipi e invenzioni. E se tornerete a casa con qualche idea stravagante e la voglia di costruire un robot con ciò che trovate in cantina, la missione sarà compiuta. Come dice il claim dell'evento, "We are all makers", dopo tutto. È tutto per questa edizione, grazie all'attenzione e buon proseguimento di serata.